subito, così. Ha scoperto WhatsApp 2 settimane fa, adesso, ma niente a caccia di figa. Secondo me si scrive anche su Badoo. Controllate subito. Si chiama Pasquale di Molfetta. Scritto su Twitter, lo ha dichiarato e la cosa incredibile è che si è iscritto immediatamente, come era prevedibile, 10.000, 15.000 follower. 12.000 follower così. Ma la cosa per la quale si è rimasti malissimo è che ha la spunta blu. Cioè, verificato già. Già, sapete ma che fai a verificarlo in che vuol dire la spunta blu? La spunta blu vuol dire che sei proprio tu. Sei proprio tu. Cioè, È Twitter che dice, guardate, questo è proprio lui. È il signor Twitter Italia che dice, quello lì è Enrico Ruggeri. Sì, è lui. Spunta blu. Tutti i personaggi famosi, o insomma, comunque riconoscibili, hanno la spunta blu, tutti tranne noi. Ma perché siamo tre? Questi tre stronzi che si sono iscritti a Twitter per primi, signor Twitter, ma che dobbiamo fare? Che altro dobbiamo fare? Perché siamo tre. Perché siamo non gli risulta. Non gli risulta. Che devono metterne 13. Forse abbiamo 3-1, 3-2, 3-3. Sai qual è l'altro problema? Che proprio la notizia di oggi è che Twitter ha un archivio in cui vengono mantenuti tutti i tweet di tutta la tua vita e che tra poco ci sarà un motore di ricerca e tu potrai digitare Triomedusa e vedere tutte le cagate che hai scritto nel passato. Secondo me credo molto di cancellarsi la pensate, si visto le cagate che abbiamo scritto fino adesso. E allora è arrivato il momento della sfida con Mazzino. Sì, vabbè, la prima parola è ovvio, dai, la prima parola, ragazzi, è spunta blu. Quindi Mazzino dovrai mettere all'interno della canzone spunta blu. Ecco, allora io invece ci metterò sciopero generale. Via, che su tutte le mie pagine mi piace. Certo, io sono stato molto colpito da Lotaria il pinguino. Lotaria che si fa il pinguino. La storia d'amore, sì, dello zoo. Scrive proprio Lotaria. Sì, come il gigante e la bambina. Lotaria il pinguino. Quindi ricordiamo, spunta blu, sciopero generale, Lotaria il pinguino. Adesso voi dovete suggerire solo parole brevi. Sì, non c'è stato più niente. Potremmo metterci anche dentro Vasco, che so, le 7:14, raga DJ. Al contrario di te, io non lo so, sei giusto così. Comunque sì, io non mi muovo, io resto qui. Sarebbe molto più semplice per me andare via, ma guardando mi faccia dovrei dirmi una bugia, come vorrei che fosse possibile cambiare il mondo che c'è. Dimentico che dovrei vivere senza tu che sai, tu dici che per te l'amore è così, sei scappata di casa giovane e ormai sei qui. Sarebbe molto più semplice per te se non fosse così. Solo quando piangi dirò come vorrei che fosse possibile cambiare il mondo che c'è.
ascoltato che su Ma Twitter ci segue. ci segue, Ci segue Vasco. Sei un idolo! Seguiamolo anche noi. Seguiamolo. E quanto Sapevo neanche ci fosse. e naturalmente Vasco Rossi ha la spunta blu. Tutti hanno la spunta blu che certifica che sono proprio loro su Twitter, tutti tranne questi tre stronzi. Tre, ragazzi. Ma c'è un motivo per il quale Linus, appena sbarcato su Twitter, ha la spunta blu, ce lo dice Davide da Milano. È stato ospite la scorsa settimana da Linus, Mister Twitter Italia. E ora vi dirò anche un'altra cosa. Secondo me Linus neanche l'ha pagato Twitter, ce l'ha gratis. Gratis, Gliel'hanno regalato. Vergogna! Secondo me- Vergogna! Sai com'è andata? È che è arrivato Twitter in radio, se l'è fottuto Bagatta, e poi allora Seguirlo hanno fatto un cambio con la spunta blu. pensa che Bagatta, forse è lui che scrive i tweet di Linus. Senti, Tutto questo perché Twitter non si paga, però Non chi si non paga, segue dice no, allora Devo fare la prova della prova, devo andare a vedere se Bagatta ha la spunta blu. vai a vedere. Allora ve lo diciamo, 7:19, se Bagatta ha la spunta Io blu, vado, noi vi salutiamo adesso, linea a Milano. Ci scusiamo con l'ospite che abbiamo No, al non ce telefono. l'ha, non ce l'ha. Non ce l'ha. Beccane questo! Effetto Igida È vero. per i diritti. Non ha la spunta blu, Bagatta però ha un paio di rossignol, un paio di scarponi della Pina. Vabbè, si scherza, si Si sta scherza. scherzando, sapete che c'è la leggenda, manco tanto, che Bagatta ogni tanto faceva sparire i premi I fedeltà parcheggiati ogni tanto li vede lì a lui. vabbè. Chi è il personaggio dello spettacolo italiano che ha avuto molti problemi con Twitter, a parte Flavia Vento? A parte Flavia Vento. Flavia Vento, quello molto a Guarda, parte. credo che si sia addirittura cancellata da Twitter. Parliamo di Valeria Marini. Mi ricordo appunto che ci fu un catfight dedicato a lei, che c'è praticamente una serie di insulti continui, tanto che lei si cancellò. E non ci crederete, ma al telefono l'ottima Stellin ha trovato Valeria Marini. Buongiorno Valeria, benvenuta su Radio DJ. Buongiorno. Buongiorno trio, buongiorno. Buongiorno. Valeria, ma tu Non parli sardo. no, non parli Ma io sardo. non sono No, per sarda. niente. no. Scusami Valeria, quindi tu di dove sei, per capire, una volta per tutte? Io sono di Roma. Sei di Roma, però no. ti chiami Valeria Marini. Io sì, mi chiamo Valeria Marini, ma però diciamo che non corrispondo propriamente all'immaginario che questo nome porta con sé. Come mai? Come mai? Quanto sei alta? Sono alta 1,56, Sì. sono una donna abbastanza piccolina, anche le forme non sono questa grande sex symbol, insomma. E capita spesso che se ne accorgano anche gli uomini che per la prima volta si relazionano con me, per esempio i corrieri che vengono per lavoro, scendo dalla macchina, mi guardano e mi fanno: ah, ma tu non sei... Non sei Valeria Marini, no, io sono Valeria Marini. Chi è? Ciao Valeria, sei di che tono? Bella Valeria, fatti la racchetta al culetto. Valeria, Devi sapere Valeria che Enrico Lucci delle Iene ha una passione particolare per Valeria Marini, quindi stai molto attenta, non ti presentare mai così a lui perché è un attimo. Beh, mi ricordiamo il servizio che ha fatto al Festival del Cinema di Roma, finito su tutti i giornali, in cui c'è lui che bacia il diretto Valeria Marini, per dire. Grazie Valeria, un bacio, buona Grazie giornata. a voi, buona Grazie, ciao ciao. Party girls, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, push it down. I'm the one, good time call, phone's blowing up. Bring on my doorbell. One, two, three, three. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3. Throw the night till I lose
Eccoci. Buongiorno. Ok. Ciao. Buongiorno, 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 buongiorno. Sì, ok, benissimo. Completa, quindi, perfetto. Trivellazione. Ok, sì. Forum. Dragon Ball. Banane. Sì. Grande puffo. Ok, spunto, va bene. Soprabito. Mesopotamia. Caccavella, ok. Livia Turk. Ok. Oh. Con l'inserto sì, ricordiamolo, sì, giusto. Va bene. Grazie, facilissimo anche questa volta, grazie. Ok, va bene. A dopo.
come porti i capelli. Come porti le braghe, signor David, tu li porti. Come porti le braghe, signor David, tu le porti alla bella marinara, col sopravvito di scena, anacronistico anche un po'. C'era Copperfield. C'era Copperfield quel giorno, che spettacolo ci fu! Pettinato come Dragon Ball con lunga chioma blu e faceva un chio magie, devo dire, molto strane. Ad esempio il fruttivendolo sparivano le banane. Lui di certo... Ad esempio il fruttivendolo sparivano le banane. Lui di certo... Sparivano le banane. È molto strano. Ad esempio il fruttivendolo sparivano le banane. Di certo non è una persona intelligente, perché pensava la caccabella che fosse una nave di Colombo. E quindi le magie che io facevo erano scarse, trivellazioni umane, uccidendo le comparse. E quando lì dal pubblico apparisti proprio tu, amico grande pufo, mi son detto spunta blu. Mi son detto spunta blu. Amico grande pufo, mi son detto spunta blu. L'amico. È l'amico d'infanzia, che comincia la danzia, mi mancava la rima, ve l'ho detto già prima. Il mio assistente puffo, per tutti i rosiconi, invidiosi delle mie capacità e dei miei trucconi, lo feci poi sparire e mi procurò l'infamia, persino causa forum finì in Mesopotamia. Causa forum finì in Mesopotamia. Causa forum finì in Mesopotamia. E fece il generale sciopperone che faceva arrabbiare le persone come Livia Turco in trasmissione. Piansi ancora un po', finché dopo un po' la spunta blu, yatatata. Così la polizia mi perseguì. Così la polizia mi perquisì, mi portò dentro, trovando nelle tasche tante cose, più di 100. E penso quando il Copperfield guardavo da bambino estrarre dalle tasche sia l'otario che il pinguino. Ah, quando anch'io le trovavo cose nei jeans, le mie cose nei jeans. Ah, cose nei jeans. Come porti le braghe, signor David, tu le porti alla marinara, qui sopravvivo, scena anacronistico anche un po'. C'era Copperfield quel giorno, che spettacolo ci fu, pettinato come Dragon Ball con lunga chioma blu e faceva un chio magie, devo dire, molto strane. Ad esempio il fruttivendolo sparivano le banane. Di certo non è una persona ad esempio il fruttivendolo sparivano le banane. Di certo non è una persona intelligente, perché pensava la caccabella che fosse una nave di Colombo. Sparivano le banane. Di certo non è una persona intelligente, perché pensava la caccabella che fosse una nave di Colombo.
E quindi le magie che io facevo erano scarse, trivellazioni umane uccidendo le comparse. E quando lì dal pubblico apparisti proprio tu, amico grande puffo, mi son detto spunta blu. L'amico, è l'amico d'infanzia, che comincia la danzia. Amico grande puffo, mi son detto spunta blu. L'amico, è l'amico d'infanzia. L'amico, è l'amico d'infanzia. L'amico, è l'amico d'infanzia, che comincia la danzia, mi mancava la rima, ve l'ho detto già prima. Il mio assistente buffo per tutti i rosiconi, invidiosi delle mie capacità e dei miei trucconi, lo feci poi sparire e mi procurò l'infamia, persino causa forum, finì in Mesopotamia. E fece il generale Sciopperone, che face arrabbiare le persone, forum, finì in Mesopotamia. E fece il generale Sciopperone, che face arrabbiare le persone, come Livia Turchi in trasmissione. Piansi ancora un po', freakala un po'. La spunta blu, yatatata. Così la polizia mi perquisì, mi portò dentro, trovando nelle tasche tante cose, più di 100. E penso quando il Copperfield guardavo da bambino, estrarre dalle tasche sia l'otaria che il pinguino. Ah, quando anch'io il pinguino. Ah, quando anch'io le trovavo cose nei jeans, le mie cose nei jeans. Ah, nei jeans. Quando anch'io cose nei jeans. Come porti le braghe, signor David? Tu le porti. Come porti le braghe, signor David? Tu le porti alla bella marinara, col sopravvito di scena, anacronistico anche un po'. C'era Copperfield quel giorno che Specter David, un po' di qua, tu le porti alla bella marinara, col sopravvito di scena, anacronistica marinara, col sopravvito di scena, anacronistico anche un po'. C'era Copperfield quel giorno, che spettacolo ci fu, pettinato come Dragon Ball con lunga chioma blu, e faceva anch'io magie, devo dire molto strane. Ad esempio il fruttivendolo sparivano le banane. Dragon Ball con lunga chioma blu, e faceva anch'io magie, lunga chioma blu, e faceva anch'io magie, devo dire un poco strane. Ad esempio il fruttivendolo sparivano le banane. Lui di certo non è una persona intelligente, perché pensava la caccavella che fosse una nave di Colombo. E quindi le pensava la caccavella che fosse una nave di Colombo. E quindi le magie che io facevo erano scarse, trivellazioni umane uccidendo le comparse. E quando lì dal pubblico apparisti proprio tu, amico grande puffo, mi son detto spunta blu. L'amico, è l'amico d'infanzia, che comincia la danzia, mi mancava la rima, ve l'ho detto già prima. Il mio assistente buffo per tutti i rosiconi, invidiosi delle mie capacità e dei miei trucconi, lo feci poi sparire e mi procurò l'infamia, persino causa forum, finì in Mesopotamia. E fece il forum, finì in Mesopotamia. Fece il generale Sciopperone, che face arrabbiare le persone, come Livia Turchi in trasmissione. Causa forum, finì in Mesopotamia. E fece il generale causa forum, finì in Mesopotamia. E fece il generale Sciopperone, che face arrabbiare le persone,
come Livia Turco in trasmissione. Piansi ancora un po', piansi ancora un po', fritela un po'. La spunta blu, iatatata. Così la polizia mi perquisì, mi porto dentro. Così la polizia mi perquisì, mi porto dentro, trovando nelle tasche tante cose, più di 100. E penso quando il Copperfield guardavo da bambino estrarre dalle tasche sia l'otaria che il pinguino. Sia l'otaria che il pinguino. Sia l'otaria che il pinguino. Quando anch'io le che il pinguino. Come porti le braghe, signor David, tu le porti alla bella marina, col sopravvito di scena, anacronistico anche un po' di lato. C'era Copperfield quel giorno, che spettacolo ci fu, pettinato come Dragon Ball con lunga chioma. C'era Copperfield quel giorno, che spettacolo ci fu, pettinato come Dragon Ball con lunga chioma blu, e faceva anch'io magie, C'era Copperfield quel giorno, che spettacolo ci fu, pettinato come Dragon Ball con lunga chioma blu, e faceva anch'io magie, devo dire un poco strane, ad esempio il fruttivendolo sparivan le banane. Di certo non è una persona intelligente, perché pensava la caccavella che fosse una nave di Colombo. E quindi le magie che io facevo erano scarse, trivellazioni umane uccidendo le comparse. E quando lì dal pubblico apparisti proprio tu, amico grande puffo, mi son detto spunta blu. Mi son detto spunta blu. L'amico, è l'amico d'infanzia, che comincia la danzia, mi mancava la rima, ve l'ho detto già prima. Il mio assistente puffo per tutti i rosiconi, invidiosi delle mie capacità, dei miei trucconi, lo feci poi sparire e mi procurò l'infamia, persino causa forum, finì in Mesopotamia, e fece il generale. Persino causa forum, finì in Mesopotamia, e fece il generale Sciopperone, che faceva arrabbiare le persone, come Livia Turco in trasmissione. Piansi ancora un po', fritela un po'. La spunta blu, iatatata. Così la polizia mi perquisì, mi portò dentro, trovando nelle tasche tante cose, più di 100. E penso quando il Copperfield guardavo da bambino estrarre dalle tasche sia l'otaria che il pinguino. Quando anch'io le trovavo cose nei jeans, le mie cose nei jeans. Quando anch'io cose nei jeans. Le mie cose nei jeans. Cose nei jeans, le mie cose nei jeans. Quando anch'io le trovavo cose nei jeans, le mie cose nei jeans. Una dose Nesquik. Una dose Nesquik. Una dose Nesquik. Nesquik.
Come porti le braghe, signor David, tu le porti alla bella marinara, col sopravvito di scena, anacronisti, tu le porti alla bella marinara, col sopravvito di scena, anacronisti, quando scende di lato. C'era Copperfield quel giorno, che spettacolo ci fu, pettinato come Dragon Ball con lunga chioma blu, e faceva anch'io magie, devo dire un poco strane, ad esempio il fruttivendolo spariva le banane. Lui di certo non è una per dire un poco strane, ad esempio il fruttivendolo spariva le banane. Lui di certo non è una persona intelligente, perché pensava la caccavella che fosse. Non è una persona intelligente, perché pensava la caccavella che fosse una nave di Colombo. E quindi le magie che io facevo erano scarse, trivellazioni umane uccidendo le comparse. E quando lì dal pubblico apparisti proprio tu, amico grande puffo, mi son detto spunta blu. L'amico, è l'amico d'infanzia, che comincia la danzia, mi mancava la rima, ve l'ho detto già prima. Il mio assistente puffo, per tutti i rosiconi, invidiosi delle mie capacità e dei miei trucconi, lo feci poi sparire e mi procurò l'infamia, persino causa forum, finì in Mesopotamia. E fece il generale Sciopperone, che faccia arrabbiare le persone, finì in Mesopotamia. E fece il generale finì in Mesopotamia. E fece il generale Sciopperone, e fece il generale Sciopperone, che faccia arrabbiare le persone, come Livia e Turchi in trasmissione. Piansi ancora un po', finché dopo un po', la spunta blu, yatatata. Così la polizia mi perquisì, mi portò dentro, trovando nelle tasche tante cose, più di 100. E penso quando il Copperfield guardavo da bambino estrarre dalle tasche sia l'otaria che il pinguino. Ah, quando anch'io le trovavo cose nei jeans, le mie cose nei jeans. Ah, quando anch'io le trovavo cose nei jeans, una dose Nesquik, una dose Nesquik, una dose Nesquik, una dose Nesquik. Una dose Nesquik. Come porti le braghe, signor David, tu le porti alla bella marinara, come porti. Come porti le braghe, signor David, tu le porti alla bella marinara, col sopravvito di scena, anacronisti, quando scende di lato. C'era Copperfield quel giorno, che spettacolo ci fu, pettinato come Dragon Ball con lunga chioma blu, e faceva anch'io magie, devo dire un poco strane, ad esempio il fruttivendolo spariva le banane. Lui di certo non è una persona intelligente, perché pensava la caccavella
che fosse una nave di Colombo. E quindi le magie che io facevo erano scarse, trivellazioni umane uccidendo le comparse. E quando lì dal pubblico apparisti proprio tu, amico grande puffo, mi son detto spunta blu. L'amico è l'amico d'infanzia, che comincia la danzia, mi mancava la rima, ve l'ho detto già prima. Il mio assistente puffo, per tutti i rosiconi, invidiosi delle mie capacità e dei miei trucconi, lo feci poi sparire e mi procurò l'infamia, persino causa forum, finì in Mesopotamia, e fece il generale sciopperone, che face arrabbiare le persone, come Livia Turco in trasmissione. Piansi ancora un po', finitela un po', la spunta blu, yatatata. Così la polizia mi perquisì, mi portò dentro, trovando nelle tasche tante cose, più di 100, e penso quando il Copperfield guardavo da bambino, estrarre dalle tasche sia l'otaria che il pinguino. Ah, quando anch'io le trovavo cose nei jeans, le mie cose nei jeans. Ah, quando anch'io una dose Nesquik. Il cibo è un menù scritto in kazako, il cibo è dibattito, il cibo è silenzio, il cibo è un dragone visto da vicino, il cibo è uguaglianza, il cibo è diversità, il cibo è un ristorante di 1 milione di metri quadri, il cibo è festa. Expo Milano 2015, il grande evento sull'alimentazione, ti aspetta dal 1° maggio al 31 ottobre. Sarà un'occasione unica al mondo, per tutti noi. Entra in €1. Cosa vedono i miei occhi? 2 lavatrici. Ma che? Sono una lavatrice e un'asciugatrice Samsung serie Crystal, al top del risparmio energetico. E mai più stendini per casa? Certo, tutte e due le paghiamo €990. 658 euro in meno. E con il tasso zero sono 10 rate da €99. Danfisso Tech Zero, zero spese, salvo approvazione della finanziaria, fino al 28 novembre. €1. Batte forte, sempre. Vieni, sediamoci qui. Non è bellissimo? Sì, è così rilassante. Ci vengo ogni volta che posso. Sai, per distendermi un po'. Ah, lo credo. Prova anche tu. Lasciati andare. Oh, vorrei stare qui per sempre. Sposami. Oppure potrei comprarmelo anch'io. Divano Debbia con movimento relax a partire da €16 al mese e interessi zero. Fino al 30 novembre da Shadowdax. Le informazioni europee di base sul credito ai consumatori sono disponibili presso il punto vendita, salvo approvazione della finanziaria. Sta arrivando. È l'evoluzione della mobilità. A 4 posti, a 4 porte. Tutte cose già sentite. Beh,
Non per smart, perché nuova Smart 44 ti semplifica la vita. 4 posti in soli 3,49 m, più connettività e tutta la sicurezza sviluppata con Mercedes-Benz. E in più hai un anno di RC Auto e assicurazione furto incendio completamente gratuiti. Anche con finanziamento Mercedes-Benz Financial. Nuova Smart 44, la Smart che mancava. For you il 22 e 23 novembre. Infosmart.com. Fai felice la tua auto, vai in un Eni Station. Con 10 anni di pieni puoi vincere 20.000 euro di carburante. Fino al 30 gennaio. Regolamento del concorso ed Eni Station aderenti su travel.eni.com. Montepremi 200.000 euro. Oggi crolla il muro di Berlino e rinasce la Germania. A Torino apre le porte il primo Auchan italiano. 25 anni fa nascevano tante cose, tra cui la nostra convenienza. E per festeggiare arriva il Salva Natale. Dal 20 novembre ricevi buoni spesa pari al 25% dei tuoi acquisti di prodotti selezionati che potrai spendere dal 15 al 31 dicembre. Ad esempio, acquista un iPhone 6 da 729,99 € e avrai buoni pari a 182,50 €. Regolamento su Auchan.it. Mi conviene Auchan. Auchan. Vivere bene. Ti conviene. Hai seguito tutto il loro percorso, ti sei emozionato, hai tifato, votato, interagito ad ogni live. Ora il momento si avvicina. Chi vincerà X Factor 2014? Se pensi di sapere chi sarà la nuova pop star della musica italiana, dillo subito su dj.it. Potrai vincere 2 biglietti per vedere dal vivo l'ultima puntata di X Factor 2014. DJ ti porta X Factor. Info e regolamento su dj.it. Pensi di avere l'X Factor? Dimostralo subito. Scarica l'app di X Factor 2014 e mostra tutto il tuo talento con Your Factor. Dico trio tutti si tre, no vabbè sei meglio te. Uno, come ogni mattina, me la radio è meglio in tre. Trio Story, Questa Make You Go, le canzoni che hanno fatto e non hanno fatto la storia di Radio DJ. Questa Make You Go. Sai, penso che non sia stato inutile stare insieme a te. Ok, te ne vai, decisione discutibile, ma sì.
Naturalmente, come dire, gli episodi si possono discutere, ma a proposito di persone particolarmente belle, Gianluca Grignani è una di quelle di una bellezza clamorosa, bellissima era anche questa canzone, La mia storia tra le dita, 1995. Poi tutto il resto, gli ultimi fatti, gli ultimi episodi, insomma, si parla di lui peraltro. Ma Ognuno di noi c'è i suoi problemi, c'è chi purtroppo non riesce a tenerli nascosti e li manifesta e chi meno, ma insomma è difficile giudicare sempre la vita degli altri. Però quando dici meno in questo caso, chiaramente è sempre, come dire, è sempre sbagliato. Di musica, a proposito di nuove tendenze, stavo considerando che l'ultima mezz'ora è tutta musicale, perché già pochissimo dovremmo avere la canzone di Mazzino. Sono terrorizzato perché non aspetto ancora buone notizie, non le sento. Ma sì, io secondo me questo vincerà, Mazzino potrebbe che ce la fa. Secondo me invece la persona che sta bussando subisce un po' il fatto che ci sia web notte all'interno del disco. Allora è oscurato da castante e cerca spazi in continuazione. Ernesto, fatti da parte, ho nuove proposte musicali, sono ritornato a fare il mio maledetto messaggio. Quindi ad ascoltare tutte cose nuove che girano. Eh sì, perché si parla di buona musica. Beh, di buona musica. Viene lanciato come nuovo Gangnam Style. Di che parliamo, Previ? Dimenticate la Macarena, dimenticate la lambada, dimenticate l'avevo già fatto, ora me l'hai messo di nuovo in testa. Mi spiace, perché adesso arriva il chic chic. Che cos'è il chic chic, Previ? Non ci sono parole umanamente per descrivere il chic chic. È un motivetto tormentone cinese che da qualche settimana sta avendo un notevole successo. Nel giro di 3 minuti ha fatto 7 milioni di contatti, ma 7 milioni del resto è anche vero che in Cina sono tanti la realtà del mondo. E quindi dal punto di vista cinese è un fallimento. Sono 7 milioni. Chi è la cantante del CC? È Wang Rong Rolling. Wang Rong Rolling. Io ve la farei sentire. Sentiamolo. Allora adesso capisco perché non ho definito un misto tra Gangnam Style e Pulcino Pio. Voi, come dire, sentite la musica, ma vedete il video. Mario Compendio. Sarà vestita da gallina sicuramente. Caro Previ, però tu qua spidi il trio nel suo terreno, perché non c'è tecniche strane per cantare che arrivano poi dall'Oriente. Centinaia. Facciamo un salto in Corea. In Corea, sì. Ne esce sempre molto fantastica. Abbiamo un gruppo, Hitchhiker, un autostoppista, che ha fatto una canzone che si chiama Eleven. Ma la tecnica con cui la cantano è la tecnica che usavano da bambini al fariglieri, quando diciamo ma mica avranno cantato così. A me piace! Tutti insieme! Sono già le parole! Parlo coreano! Propongo, no? A un certo punto, senti questo intervento che facciamo? Ma non c'è niente di bello! Bella, però contro abbiamo un anonimo, purtroppo, perché ancora non ha inciso il suo disco. È un bootleg quello che gira. Mettiamo le mani avanti perché la qualità della registrazione non è massimo, ma qual è la nostra aspirazione? Quella di riuscire a suonare bene e accordare le ascelle. L'abbiamo sempre visto fare, però non l'abbiamo mai visto essere accompagnato anche dal canto. Cioè, lui canta e suona la sua ascella. Questa è ascella, attenzione, Cioè canta, sì, canta e suona l'ascella. Sta cantando. No, se non apprezzate, allora ascoltate dei notini. Perché gli altri vengono web note più non That's what people say. That's what people say. I go on too many dates, but I can't make them stay.
Eccoci. Sì, è arrivato tutto, no? Sì. Ah, ok. Va bene. Sì, ciao. Buongiorno. Buongiorno. Ah, fa ste robe qua che mi fate far voi? Non lo so. Va bene, ok. No. Aspetta, ho anche un titolo, se volete vi do il titolo. La dose di Nesquik del puffo di Copperfield. È tipo Bert Müller, però. Del puffo di Copperfield.
Ah, esatto, una matriosca di travisate. Grazie, ciao, ciao, ciao. I superlativi sono finiti, addirittura la travisata segnalata da te. Maxino, sappi che sei un genio. Grazie, ciao, alla prossima. Grazie, ciao. Ciao, bravissimo. Naturalmente finita la diretta la troverete su dj.it e ve la potete scaricare. Quanto abbiamo fatto ridere oggi, dai.